Lucy, Lucy, buongiorno, buongiorno piccolino, stai al sole? Guarda che occhi smeraldo che ha, c'è gli occhietti di smeraldo tu, c'è gli occhietti di smeraldo tu, vero amore? No di smeraldo, di ambra, di ambra. Uiii, com'è che fai? Uiii, uiii, Lucy, uiii, un rotolo per le zie, bravo, bravo, ti ho appena pettinato. Vieni a farlo al sole, vieni, guarda qui è più bello, vieni qui, vieni a farlo al sole, vieni, qui, dai qui è il tuo posto preferito per i rotoli, vieni dai, Luccio, Lucy, Lucy, vieni dai. Vieni dai.